Allora, a Vicenza c'è una bellissima villa fuori, appena usciti fuori dalla città, si chiama La Rotonda, famosa. Ne parla Goethe nel suo diario del viaggio in Italia. Io ho rievocato la visita di Goethe in una poesia intitolata Che Goethe e il rigogolo. Il rigogolo, dalle mie parti, nel dialetto del vicentino, è detto, non so se sia così anche qua, brusolando. È evidente che non ci sono cacciatori dentro questa stanza. Non c'è risposta. O forse ha un altro nome, è vero. Goethe e rigogolo. Il nome latino del rigogolo è Oriolus Oriolus. Goethe e rigogolo. L'Oriolus Oriolus, nei pressi della rotonda, si aggira perché di fichi trova grande abbondanza. Canta, ma non si vede dove mai si nasconda, in che guardinga ombra abbia preso stanza. Quell'orio promette dal folto un poema disteso e celeste, che invano aspettiamo ci giunga. Solo pochi liquidi lemmi, sintassi del tema che medita, e mai una strofa composita e lunga. Sembra a volte sull'orlo dell'atteso miracolo, ma gli si smorza in gola l'incipit alto e corrivo. Così a scuola, ginnasta periteso, prendevo l'abrigo per fare il salto, bloccando davanti all'ostacolo. Deriso ai compagni. Lui non si sente sconfitto. Itera clivis et orculus come fosse un rondo, con l'accanita dolcezza che bene ha descritto Olivier Messiaen nel suo catalogo d'Oswald. Goethe ludi, sbucando dalla stradetta di Coboli che tra due mura scende dalla villa dei Nani. L'estate in declino addolciva il rosso dei gerani, diretti a sud tornavano sui luoghi d'aprire i rigogoli, e nuvole dalla piaumbra premevano un lembo renitente d'azzurro. Avrà riconosciuto il pirol di Carlsbad che accordava il suo liuto e poi taceva a lungo, sentendo arrivare il maltempo, ma sotto lo sguardo delle statue, davanti alla scala, alle scale, già dipanava il suo verso la ballata di Goethe. Kendes du Dassau, le strofe sfidavano liete, tenendosi per mano il soffio del temporale.